galleggiano sul potere perché la lingua inglese sta ingoiando la lingua italiana commento non a caso la ingoia perché nella lotta reincarnativa e psichica che galleggia sul potere della civiltà anglosassone la lingua italiana perde sempre di più per lo stesso motivo il latino si sovrappose alle lingue delle colonie romane